Il sedicesimo turno del campionato di Serie C, il Girone C è favorevole al Bari che battendo il Latina in casa e nell'anticipo di sabato 3-1 porta a sé il vantaggio sulle mediate inseguitrici. È in Monopoli adesso, secondo in classifica, dopo il successo per 2-0 contro la Paganese. Perdono terreno Palermo e Turris perdendo il Rosanero a Picerno, mentre la Turris il derby campano in casa contro l'Avellino. Il Monterosi invece continua a fermare le bighe, dopo Palermo-Avellino tocca al Catanzaro, i calabresi non vanno oltre l'1-1 e tengono il quinto punto nelle ultime sei gare. Grandissima la vittoria del Foggia di Zeman che stravince 5-2 contro la Vibonese. Importante la vittoria del Messina contro il Fanalino di Codandia, mentre torna il successo il Catania che strapazza il Potenza 3-1, con in evidenza ancora Luca Moro, il capocannoniere autore di una doppietta e porta 16 centri in campionato. Campobasso e Virtus e Francavilla pareggiano 2-2 in attesa del posticipo di questa sera tra Juve Stabia e Taranto.